dove nelle prove pav e ieri non ho giocato male potrei giocare ancora meglio perché che doveva avere la scrivania un po più bassa però ci si prova dai così quando among us quando non riuscirò a fare per una volta l'impostore nova penso magari settimana una sera la stream se c'è qualcuno con cui farlo ragazzi io non sono mai il cazzo di impostore mi girano i coglioni per quello chi è che è crashato e niente curo ma curo ora vinciamo in due anzi più semplice vincerla in due senza curo in che velocità mi ha pushato si ma ti baghi vuoi fare 1v1 che ti lascia meno 15 spark e ti baggare in 3v2 vabbè ci pio però dovresti sta un po più con me sparks vuoi fare 1v1 che ti lascia a 0 bella Loki bisogna meditare in teoria non lo so perché non l'ho ancora prodigiate no gente che ti baggabanzi ancora resti due comunque non so se bisogna meditare però probabilmente si sai tocchiamo il cazzo spark sto bruciando come un pazzo mamma mia quanto fai schifo no non è lui scherzavo oggi è l'ultimo giorno sì Loki oggi è l'ultimo giorno per le armature ah adesso siamo in 3v2 ok spark ok spark ok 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 gg's spark gg's dove è andato a infilarsi guarda come corre proposizione in che senso sì come l'hai preso il pc Loki no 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 vale ok ho il cuore in gola Tutti gli avversari sono a terra Che cura Tutti gli avversari sono a terra Una cosa non indifferente Scopato La vittoria è un palmo Rebolisci E' un imbarto La vittoria è un palmo Vabbè Non ci credo che va preso GG è infatti What a play E' che sarà La glacia è il puro Ah peccato Easy E' il sottofilo Finisci lì Tre vite è rimasto Non hai più vite Ma non arrenderti Una squadra Ma scegliere di prendere a quel random Ma scegliere di prendere a quel random Vabbè stiamo perdendo per l'alleato sostanzi Cioè stiamo perdendo Guarda l'alleato E hai il sottofilo Finiscili Andiamo a fare qualcosa Oh se l'è fatto Oh se l'è Oh se l'è Oh se l'è fatto Scusa per gli avversari Spera Un minuto rimasto Il nemico ha esaurito le vite Entrambe le squadre non hanno più vite Non avere pietà Solo un avversario rimasto Che ma sei un idiota eh Aspetta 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 Finiscili Levati Mamma mia raga Uno così scarso nella mia vita Io non l'ho mai visto Mamma mia raga Un minuto rimasto Il nemico ha esaurito le vite Non va Ma a starte gioca con gli alleati Por c'è il nemico ha esaurito le vite Il nemico ha esaurito le vite oh mio dio che palle vabbè io sto qua pensavo se questo fosse headshot invece no ma è instant karma comunque gg is in fuck ciao